Da Vieno, in memoria degli alpini andati avanti, un omaggio al monumento dei caduti di Vieno. Il capogruppo ricorda gli alpini. Signore, affidiamo a te i nostri caduti e tutte le vittime delle guerre e delle violenze. Giustodisci la loro vita e fa che nessuna vita umana sia più quel che è stata dalla guerra. Giustodisci la loro memoria, rendi la ricordo grato e insegnamento perenni dell'orrore, del lutto che ogni guerra porta con sé. Giustodisci la loro fratellanza nella quale oggi riposano assieme, senza distinzione di popoli, alleanze religiose. Giustodisci nelle tue grandi braccia dov'è la tua pace vera, per la quale essi hanno lottato e che ti supplichiamo ci riversi sull'umanità. Come? La nostra matrina è da Trevisan La nostra matrina è da Trevisan La nostra matrina è da Trevisan